Rieccoci dopo la pubblicità, primo Inter Pares, appuntamento del mercoledì, gruppo TV7. Vi ricordo, siamo in diretta sulla pagina Facebook, avete visto il titolo, Padova nel segno della continuità, ospite il sindaco di Padova Sergio Giordani. Stavamo parlando del rimpasto di giunta e abbiamo parlato ovviamente degli incarichi rimasto. Ricordiamo anche l'aggiudicazione alla gara del TPL, ovviamente per quanto riguarda i trasporti, lei ha voluto sempre mantenerla quella È una cosa molto complicata, molto difficile da attuare, specialmente in questo periodo in cui le aziende di trasporto sono in grossa difficoltà. Parlo di Bus Italia ovviamente, ma qualsiasi azienda di trasporto. Mi ricordo che durante il periodo della pandemia, Allora, facciamo così, vediamo il servizio di Bus Italia, poi così poi siamo più chiari anche con i nostri telespettatori. Vediamo il servizio di Bus Italia. L'11 luglio è scaduto il termine per la firma del contratto di affidamento della gestione del trasporto pubblico urbano ed extraurbano per i prossimi 9 anni a Bus Italia Veneto, vincitrice della gara avviata a novembre 2017 e assegnata lo scorso febbraio. Un motivo ulteriore di tensione tra provincia e comune che si aggiunge alla decisione di Palazzo Moroni di uscire dall'ente di governo, costituito con Palazzo Santo Stefano. Una scelta che è conseguenza della battaglia legale in corso tra il capoluogo e 7 comuni della cintura che dal 2017 non pagano i contributi integrativi per avere il servizio nel proprio territorio, di fatto provocando un buco di 3 milioni di euro l'anno nelle casse di Bus Italia, che si ripercuote in quelle del comune di Padova. Nel mezzo di uno scontro politico, dunque, c'è la stessa Bus Italia, azienda che ha provveduto all'aumento di capitale necessario alla firma del contratto, ritrovandosi ora per l'80% di proprietà del gruppo Ferrovie e per il 20% del comune di Padova. La convocazione degli enti coinvolti per la firma del contratto spetta alla provincia, ma sta a Bus Italia presentare tutta la documentazione necessaria, con l'auspicio che nel mese di agosto la stipula possa concretizzarsi. Allora, per i nostri spettatori è molto complicata, è complicata la situazione. Vogliamo semplificarla, Sindaco, e raccontarla in maniera chiara per i cittadini padovani? I comuni con Termini ci hanno fatto a suo tempo una causa. Tendo anche a chiarire una cosa, al di là degli aspetti normativi, il rapporto è continuato a essere ottimo ed è ancora ottimo a oggi, sia con i comuni con Termini sia con la provincia. Abbiamo solo problemi di responsabilità diverse. Ora, i comuni con Termini ci hanno fatto causa per un danno potenziale di 1.600.000 euro all'anno per 10 anni, vuol dire 16 milioni. Cosa significa? Se perdiamo la causa con i comuni con Termini dobbiamo pagare 16 milioni di euro. Non credo che la causa la perdiamo, però non si sa mai. Per cui devo potenzialmente ho un danno, il comune deve mettere a parte dei soldi nell'eventualità che perde la causa. Questo non vuol dire che sono cambiati i rapporti, assolutamente, perché sono tutti comuni amici e si diamo da fare a trovare. Ma il motivo per cui sono uscito dall'ente di governo, sono uscito, parlo sempre in termini personali sbagliati, l'amministrazione comunale è uscita. Perché qualcuno può venirmi a chiedere perché non hai fatto niente, perché sei stato inattivo in questo? Perché? Io devo rispondere per cui. Io ho chiesto più volte alla provincia di darmi una mano, la provincia è anche in difficoltà di trovare il sistema con i sindaci, non sono riuscito a farlo, ho dovuto fare questa cosa. E questa è una cosa, è a sé stante. La gara ha vinto Bus Italia, non era un termine perentorio, la data che è stato detto nell'intervista, nessuno si rifiuta di firmare, stiamo ancora verificando il piano finanziario, se va bene o non va bene. E chiaramente in questo contesto Bus Italia, che ha vinto la gara, è in grossa difficoltà economica, anche se il socio RFI sta perdendo un valanga di soldi perché gli autobus sono stati usati, c'è la gente che ha paura. Oggi, per dire, abbiamo incontrato anche i sindacati, incontrati anche qualche giorno fa, altre organizzazioni sindacali, in cui dicono ci sono problemi anche sotto l'aspetto della sicurezza del lavoratore, sicurezza dei cittadini che utilizzano il trasporto. Come facciamo? Se noi ascoltiamo, verifichiamo le normative, dicono che non si può salire oltre certi
un certo numero percentuale. Giustamente, ho sottolineato anche oggi con i sindacati, il governatore Zaia ha detto si sale tutti quanti con la mascherina. Io sono d'accordo, può essere rischioso. Che alternative abbiamo? Possiamo avere 3 volte gli autobus che abbiamo adesso? No, realisticamente. Cosa bisogna fare? Bisogna cercare di tenere distanza di sicurezza, bisogna cercare di avere mani pulite, l'ho detto tante volte, tenere le mascherine, bisogna fare queste cose. Ma senza trasporto. Poi se ti accorgi che se salgono i camerunesi che hanno fatto il funerale... Ma senza trasporto, cosa facciamo? Come fanno i ragazzi dei paesi limitrofi a raggiungere Padova? Vuol dire fare un addensamento di macchine, di automobili incredibile. È vero, noi stiamo promuovendo monopattini elettrici, bici elettriche, tutto quello che... Ma io voglio a te spiegare che tutti quanti vengono. Bisogna trovare delle soluzioni. E quindi? Le soluzioni sono solo con buon senso, cercare di differenziare gli orari di partenza, scuole, uffici pubblici. Però non è facile, perché comincia la scuola alle 8:45 e il genitore dice, scusa, io comincio a lavorare alle 8, mio figlio dove lo metto? Ci sono problemi enormi col prefetto, provveditorato di studi, siamo con la provincia, stiamo cercando di differenziare gli orari. Ed è molto complicato. In virtù che non riesca a far questo perché è complicato, il problema però che ci stiamo impegnando a far questo. Ok, però il problema rimane il problema di Bussitalia. Il problema di Bussitalia, sì, sono scivolato leggermente via perché esatto. È un argomento molto importante. Bussitalia, stiamo lavorando assieme, Bussitalia, provincia e comune, per trovare soluzioni. Quando un'impresa prende soldi deve trovare una soluzione. Hanno fatto un piano finanziario che non va bene a noi, però dobbiamo trovare degli accorgimenti. Di base, se il governo vi ricordo che ha messo 500 milioni di euro, 500 milioni di euro sono una goccia nel mare per il trasporto, deve trovare soluzioni e spero proprio con l'Europa adesso trovare delle soluzioni per aiutare le aziende di trasporto, se no non ce la faranno mai. E cosa succederà, Sindaco? Perché che l'azienda continua il trasporto come c'è stato e come sarà. Perché è obbligatorio per quanto riguarda Bussitalia continuare a fare il trasporto. Bussitalia deve essere ristorata delle perdite dallo Stato. Non c'è soluzione, perché qualsiasi soluzione pratica non c'è. Per cui le aziende di trasporto perdono i soldi, lo Stato deve dare i soldi, punto, non è finita. Le aziende di trasporto bisogna via con l'autobus pieno, più o meno sì, perché sennò non c'è soluzione. Certo che sarà un impegno da parte nostra, da parte del prefetto, da parte di tutti quanti, di differenziare a settembre il più possibile gli orari dalle 8 alle 8:45. L'inizio delle varie attività. Però ognuno di noi dice no, io non posso spostare. Sì, ho capito qual è il problema. Però non è facile, è difficilissimo. Il problema in questo, nell'eventualità, facciamo una banalità, lo Stato è obbligato a dargli i soldi per continuare nel trasporto pubblico, altrimenti... un'invasione di auto. Ma questo succede in tutte le città italiane? Tutte, tranquillo, tutte. Tutte hanno bisogno del finanziamento dello Stato per mantenere... Le aziende di trasporto di Venezia, non per correttezza, non dico cosa sta perdendo, è una cifra monstruosa. Devono trovare risposte. Ci sono anche i vaporetti, insomma, dunque infatti i costi sono detto una cifra monstruosa. Sono ancora più costoso, no? Però la situazione è questa, il trasporto pubblico serve, punto. Bisogna utilizzarlo nel pieno della sicurezza, sia per quanto riguarda i lavoratori e i cittadini. Non è possibile avere 3 volte gli autobus che abbiamo adesso, perché ci vuole 1 anno e mezzo solo per ottenere gli autobus, per cui dobbiamo trovare delle soluzioni assieme, sindacati, lavoratori, Bussitalia, provincia, comune, non c'è soluzione, non c'è alternativa. Se vogliamo... I rapporti con la provincia funzionano tutti bene, insomma, al di là delle... Perfettamente, ho un incontro oggi, l'altra sera andata a cena, io so che non c'è nessun problema, io non sono capace di tirare. È più forte di me. Ci spiegherei un attimo per farla arrabbiare con me, ma non... non riesce nessuno. Senta, Ragona... Ma anche perché, scusa, Ragona, devo dire una cosa. Nell'interesse comune lavorare assieme, provincia, comune, sindacati,
tutti quanti. Tutte le varie categorie che entrano nel sistema. Vi ricordo che in questo periodo di tempo c'è un'altra cosa, devono essere rinnovate le cariche di Bus Italia, non sono state ancora confermate, per cui c'è anche questo piccolo disagio. Senta, per quanto riguarda invece lo sviluppo urbano sostenibile, ci sono novità per quanto riguarda la città di Padova, oltre alla seconda linea del tram che mi sembra sia già stato avanzato, il progetto tutto Stiamo facendo... abbiamo fatto sono una arrivati gli autobus nuovi, elettrici, arriveranno, cioè in questo senso ci sono Noi novità? abbiamo avuto un contributo per 10-11 autobus elettrici un mese fa, adesso dobbiamo ordinarli, i tempi sono lunghi di queste cose. No, abbiamo fatto il bando per i monopattini elettrici, è uscito da poco, faccio anche fatica a vedere cosa stiamo facendo. Senta, ma adesso con la nuova regola, un sindaco non ha una disponibilità di un tot di euro da investire senza avere tutto il bisogno della varia burocrazia che c'è una volta? 150.000 euro? E quindi sì. No, va bene, però voglio dire... 150.000 euro. Il bilancio del comune parla 520 milioni. No, ho capito, però pensavo che certo, magari... è un'agevolazione, però preferisco sempre avere più offerte, essere trasparente al massimo, e lo stesso vogliono i funzionari, che sia chiaro, perché è meglio essere più trasparenti possibile, però è vero, è cambiata da 40.000 a 150.000. Ecco, senta, ha parlato ovviamente delle bici e dei monopattini che stanno iniziando ovviamente ad invadere la città di Padova, ovviamente senza delle piste ciclabili adeguate. Avete intenzione di fare qualcosa in merito a questo? Perché ormai io glielo continuo a dire anche ormai diventando monotono e stancando, però vedo gente che corre in bici, addirittura ho visto il monopattino, uno con il figlio sul monopattino in che due. È proibito. Certo che è proibito, poi succede qualcosa. Allora, non sono mai stato favorevole a monopattini elettrici, mai, nonostante avessi pressione in giunta. A un certo punto il governo ha equiparato i monopattini elettrici alle biciclette, per cui si comportano esattamente come una bicicletta. È un mezzo simpatico, niente da dire. Lo trovo ancora pericoloso per una città come Padova, perché è molto sensibile alle buche e via dicendo. Inoltre, io capisco, si vedono sempre di più, saranno sempre di più, mi aspetto che siano come comportamento civile. Noi abbiamo tantissime biciclette a Padova. Molte volte vanno contromano, non hanno le luci. E anche qui sempre... Io le ripeto sempre, non ho visto un vigile dare una multa io non l'ho mai visto. Non è vero, non ho detto che l'ha visto lei, per cui non c'è niente. Però non ho mai sentito nessuno... Si mette in centro a controllare. No, lo so, Sindaco, non ho mai sentito nessuno che mi dice ho visto un vigile dare una multa. Penso che non sia l'ultimo dei problemi. Vanno via, fanno delle gare, questa è Formula 1 fra poco. Il monopattino va via 20 all'ora. Sì, 20 all'ora, dico, ho visto, 20 all'ora. fra poco faranno i monopattini turbo, vedrà. Anche lì, un senso civico non serve solo a chi va in bicicletta, serve a tutti quanti, chi mette la macchina sulle piste ciclabili, chi mette la macchina dove... Serve a tutti quanti. Sono d'accordo con lei. Noi siamo sempre bravissimi a accusare gli altri, e gli altri non fanno e gli altri non fanno. Guardiamoci noi, cominciamo a essere noi per primi a comportarsi in maniera corretta, forse miglioriamo tutti quanti insieme. È vero che le biciclette esagerano, è vero, però io sono il primo a dirlo, però le poche volte che prendo sulla bici mi accorgo che il mio comportamento è molto simile agli altri. Perché la logica è fare meno strade in bicicletta tra due punti, non seguire la viabilità di un'auto, per cui bisogna stare più attenti. Noi stiamo anche cercando di implementare le piste ciclabili, non è molto facile, perché abbiamo una città con strade storiche, bellissime, ma strette. Per cui molte volte il codice stradale ci impedisce di fare questo. Ci stiamo dando da fare, non è facile. No, ma io sono d'accordo con lei, non lo faccio, ho detto solo che qualche multa in più a qualche ragazzetto che va con le cuffie e col anche telefonino. Le multe, ma ho detto anche ai cittadini che mettono le macchine in piste ciclabili. Ma faccio un esempio infinito, i ragazzi con l'auricolare, ragazzi, se ne sono tantissime cose. Io anch'io vedo tante cose che non funzionano, però vi ricordo che la polizia locale, abbiamo 260 agenti, sono impegnatissimi in tanti compiti.
abbiamo un'idea strana, che la polizia locale, i cosiddetti No, vigili... ha ragione, mi scusi sindaco se, Dio mio, se sono... hanno però tante cose da se fare. passo io in macchina e c'è un vigile fermo e mi vede col telefono, il vigile mette la paletta, mi ferma e giustamente mi dà la mente. Quante multe ha prese? Io non guido mai col telefono in mano. Non è vero. No, ce l'ho nella macchina, non ce l'ho. Non ci È credo. automatico, Non ce l'ho, ho la non ci macchina credo. automatica, ho la macchina moderna. Sempre gli altri. No, la macchina Sono sempre moderna gli non altri. ce l'ho, però una volta, tanti anni fa, mi fermò una pattuglia in motocicletta, mi diede la multa e anche mi Ha fatto tolse bene. i punti. Ha fatto bene. E mi ferma, perché giustamente mi ferma. Se passa una bici con l'auricolare, col telefonino, c'è il vigile, non lo ferma. Dipende Le se lo garantisco, vede, non lo vede. provi, dal comune vede, perché basta che vada fuori dalla finestra, e non lo dà. Se passo io in macchina mi ferma e giustamente mi dà la multa. È più visibile, chiaramente è più difficile vedere la bicicletta. È più difficile, però Però sono più... vi garantisco che, comandante, ho detto più volte, spesso, attenzione a queste cose che non vanno bene. Bisogna anche non essere repressivi o cercare di far capire la gente. Sì, d'accordo, sono d'accordo. Dico se perché, mettiamo multe, perché è un pericolo. chi va via in contromano fa un disastro, non si può fare solo. Realisticamente, bisogna essere realisti nella vita, non si possono fare. Bisogna fare una puntata, sindaco, se lei va in una strada statale, faccio esempio per andare nei colli, Brusegana, c'è una pista ciclabile per i ciclisti, lei vede appaiati 2 o 3 quelli che corrono con la bicicletta a corsa nella strada normale, che sono in multa, dovrebbero correre. Tu vallo a dire a loro che con la pista devono andare nella pista. È una cultura un po' che dovrebbe essere... essere... Ho detto che ognuno di noi, se si comporta bene, risolvono tanti problemi. E non è sempre colpa degli altri. No, io ho detto solo che dia qualche molto, lo dico tutte, è venuto Lorenzo qui, ho detto anche lui la settimana scorsa, però io non l'ho mai visto, ripeto, mi piacerebbe sapere alla fine del bilancio dell'anno quante multe sono state date a quelli in bicicletta col telefonino. Devo dire che non lo so, no, vorrei chiederlo al comandante Vice, solo lo chiederò, vedremo, vediamo se riusciamo a capire se viene adottata questa misura nei confronti dei ciclisti come viene adottata nei confronti degli automobilisti. Però ricordo che la bicicletta è un mezzo indispensabile per Padova. Con tutti gli studenti che abbiamo, università, medie, superiori, inferiori, senza bicicletta saremmo in grosse difficoltà. Saremmo in un'inversione totale di auto. Certo, però ha ragione, io sono d'accordo con lei. Un po' di senso civico. D'accordo. Cambiamo argomento, andiamo a parlare del Covid, perché ultimamente Padova è al centro di una situazione non bella, è sotto controllo, però ci sono stati molti ovviamente dal MAP, molte aziende anche a Limena che hanno avuto purtroppo dei focolai di coronavirus. Adesso c'è una preparazione diversa rispetto a 4 mesi fa, parlavo con i primari di terapia intensiva, mi diceva che insomma, è più tutto sotto controllo. E avete fatto, lei sindaco ha fatto proprio anche, se chiedo alla regia, un grafico dove consiglia a tutti di mantenere i controlli dalla mascherina. Se la regia mi può mettere quel grafico di mantenere la mascherina, è preoccupato di questo ritorno? Sì, è preoccupato? sono un po' preoccupato, devo dire, l'altro giorno abbiamo fatto una riunione col prefetto, il dottor Scibetta Luz, tutto il suo staff, con quest'ora c'erano tutti quanti perché siamo un po' preoccupati da questa faccenda. Mentre è facile quando succedono cose tipo MAP, in cui registrano tutti quelli che entrano e escono, dipendenti e via dicendo, qualche volta è più difficile su qualche cooperativa di trasporto, funerale. È molto più difficile. Ripeto il discorso di prima, noi dobbiamo abituarci a convivere col virus. Convivere col virus non vuol dire accettarlo, vuol dire stare molto molto attenti, possiamo tornare indietro. È vero che siamo più preparati di prima, sicuramente hanno fatto esperienza, la sanità ha fatto grossa esperienza, per cui è già preparata, però sarebbe veramente un problema tornare indietro. Purtroppo spesso e volentieri stranieri che arrivano in Italia, non tutti sono stranieri, sono anche italiani, anche su fabbriche di Padova è successo questo, c'è il contagio. Ecco che guardi la tabella che ovviamente con il numero verde, da usare la mascherina, igienizzare le mani ovviamente e mantenere le distanze di sicurezza sono le tre cose base. Le basi appunto per evitare di avere dei contagi. Faccio veramente un appello, non crediamo che capiti sempre agli altri. Attenzione, e non pensano ai ragazzi che capitano agli anziani. Bisogna stare attenti, può capitare a tutti. È vero che siamo più preparati, ma attenzione,
ascoltate la sanità, le prescrizioni che dice. Perché è importantissima sta faccenda qua, è importantissima, non possiamo tornare indietro, non possiamo tornare indietro. Però ne abbiamo superata la grande. Però Sindaco, c'è una frequentazione qui a Padova di gente straniera, vedi il funerale di pochi giorni fa, 200 persone dove è nato il primo focolaio, che ovviamente non sono controllate, non vengono fatti i tamponi, girano per la città in maniera molto libertina, uso questo termine. Ma il LUS e qui le chiedo dal Sindaco LUS si sta impegnando moltissimo su questo. Il segreto, tra virgolette, è quando succede un piccolo focolaio è far sì chi ha avuto a fare col focolaio sia tamponato e capire immediatamente chi è positivo e chi non è positivo. C'è un ulteriore problema. Quando si individua una persona che è positiva, dovrebbe che facesse la quarantena da solo e non tornasse in famiglia, che mai sono 7, 8, 10, perché c'è il rischio di contagio. E questo se ne sta occupando Protezione Civile, l'ULSS, la Regione, stanno tutti occupandosi di questo problema in maniera molto attiva. Non è facile risolvere. È cambiato il panorama rispetto a prima. Però abbiamo praticamente il problema degli stranieri, senza essere razzista, però è un problema oggettivi. Ecco, ha cercato come sindaco non solo stranieri, la maggior parte sì. Quello che è successo, la maggior parte quelli che hanno iniziato i focolai riguardano loro. Da sindaco si è premunito per questo, ha qualche idea di fare qualcosa? Come ha detto i virologi, bisogna man mano che arrivano stranieri in Italia bisogna fare il tampone. Bisogna capire se sono positivi o negativi. Vanno allertate le frontiere e chi arriva in Italia va monitorato, non c'è alternativa. E quando succede un focolaio va cinturato, chiuso. Bisogna fare queste azioni qua. Però Padova ultimamente ha dei numeri abbastanza elevati. Anche le altre città, anche Padova. È vero, però bisogna darsi da fare. Succede qualcosa al MAP, è facile gestirlo. Succede qualcosa in qualche cooperativa di trasporto, diventa difficile. Bisogna le forze dell'ordine, primo, chi è titolare di un'azienda ha il dovere di dare immediatamente, quando c'è il sospetto, c'è un caso positivo, l'elenco delle persone residenza a LUS. Non deve essere una priorità. Nel funerale di 200 ne sono scappati. Non era un funerale, era una cerimonia fulmine senza... È successo anche su questo. Non sono scappati, si è accorti dopo, è difficile trovarli. Però, Sindaco, le faccio una domanda. Se viene un funerale italiano, uso un termine che non mi prenda per razzista, che non lo sono, però nelle chiese c'è la disposizione di come mettersi. Se un funerale lo fa diciamo degli stranieri nei vari locali loro, ovviamente il comportamento è diverso da noi. Bisogna sensibilizzare la gente. La domanda: chi li controlla? Allora, noi abbiamo fatto come iniziativa, come amministrazione comunale, abbiamo stampato migliaia di volantini che vengono distribuiti, e questa iniziativa ha aderito anche la provincia, tutti i 102 comuni, in cui viene dato in tutte le lingue le attenzioni massime di tranquillità, tipo se hai qualche sospetto, se c'hai la febbre, vai immediatamente a farti il tampone, perché è basilare per te, la tua salute e la salute della tua famiglia. Mi scusi, ma se uno di questi è irregolare, degli stranieri, arriva e va al funerale ed è irregolare, non andrà mai a farsi il tampone, capito? Abbiamo specificato... Allora, chi li controlla questi? Questa è la domanda che le faccio. Nessuno li controlla, che vuole controllare, non è praticabile il controllo. Come prima, bisogna che la gente sia sensibile a tamponarsi, non c'è soluzione. No, ho capito. E bisogna far sì che la gente prenda coscienza che deve essere fatto il tampone. Se uno sa cosa è successo deve dirlo, è basilare per tutti. È tutto vero. Non è che qualcuno controlla qualcuno. Anche il Vicentino non l'ha detto quella volta, era andato da una... Però abbiamo superato un periodo difficile, abbiamo fatto cultura. Il problema è se stranieri non hanno ancora questa cultura, dobbiamo far sì che abbiano questa cultura, per cui bisogna informarli. E anche se sono irregolari, non devono preoccuparsi, devono fare lo stesso il tampone. Certo, senta, questa è la parte dei stranieri. E poi invece per quanto riguarda le movide dei giovani, è preoccupato di questo?
Certo che sono preoccupato, vale, Ecco, a anche, Padova ci sono vale le anche per movide. loro, vale, solo vale per tutti quanti, distanza e sicurezza, No, perché mascherine. certi sindaci in Italia hanno preso delle precauzioni proprio in virtù delle movide, capito? Anche oggi ne è uscito delle notizie in varie città che sono obbligatori assolutamente le mascherine perché passano i vigili e danno una multa. Ecco. Per quanto riguarda Padova, Non escludo che si possa arrivare anche a una cosa del genere, come mascherine obbligatorie, ma oggi non c'è il termine, però io ascolterò quello che dice la sanità, se la sanità mi dice devi aumentare la sicurezza, non escludo che si ritorni all'obbligo delle mascherine, però oggi non c'è questo problema, obiettivamente. no, l'ho chiesto perché certe città in Italia Si può fare l'hanno un'ordinanza obbligare a adottato. tutti. Perfetto, va bene, andiamo in pubblicità tra poco.